Aspetta, li vedo, li vedo L'ha serato, l'ha serato, l'ha serato E' bianco, che bianco Sfama che bianco, beh Dai, raga, l'avevo lasciato bianchissimo E fermati che ti sto sparando No, no, non c'è Buttiamoc'è la segheria Oh, la segheria Attendo a non prendere quei cosi in testa Quali cosi? Quelli che ti vanno in testa e poi dici Mi spara, mi spara Ah, non hai fatto il video, vero? Non c'era il video di quello Certo che c'è niente No, con i giochi in arena non li fai video Semi live Semi live su Facebook Controlla Ok, entro, con Pietro Vai Dove se ti è buttato? La segheria, la segheria Ma non può parlare Ok Ma lavora qualcuno da voi per te o no? Perché? Ok? Non so, siete sempre a far pizza A festeggiare, fuoti d'artificio ma guarda, qua lavorano troppo ma non sto scherzando c'è temo, temo per quello che vuole come c'è? scende da voi mazzo il pesce no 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 il pesce no lo interrogo, veloci, uno l'ho atterrato fatevi gli altri era solo quel era solo quel lo sapevo che prendeva il pesce ha salto strutto l'ho salvato io pietro questa va clippata non sta registrata certo questa registrata questa faccio la clippa si ma qua ho il pesce colpito ricorda che ora siamo un'ora e 06 un'ora e 06 che peppe ricorda un'ora e 06 io vado all'ora e vado con la vita eh datemi un medikit te l'ho buttato il medikit pietro l'ha preso peppe tieni tieni e me lo butta a 260 metri qua se venite qua da me ci compriamo gratis quanto risolto e lo sapevo che ho prima voglio fare il medico comunque ti toglie massimo 60 non ti ammazzo non ti ammazzo ti toglie 40 resti sempre con 60 ah si? pietro faccio proprio su tiktok ti metto la mamma dei tuoi figli è il bello che io ho pure anticipato mi ha ammazzati due avevo il piccone e l'altro mi ha preso si vabbè non tiriamola molto per le nuove mi fa ridere si un cassa epica non me lo vedo ma perchè mi hai fatto venire qui? perchè c'è l'usa che non c'è un cazzo ah si è venuto ma si mi hai detto vieni che ci fulgiamo gratis dove? non imparivo comunque guarda ma va bene dai così guarda ancora un cazzo guarda ancora un cazzo non tu possa mangiare che stai